Buongiorno da Sportisi e da Davide Sgroi, benvenuti al centro sportivo Panormus, partita fra Sant'Ernesto e GS Donnorione, valevole per la 17ª giornata del campionato Under 14 provinciale. Le due squadre stanno entrando in campo, Sant'Ernesto in maglia nera, Donnorione in maglia bianco-rossa. Andiamo a leggere le due formazioni. Sant'Ernesto che si schiera con Greco in porta, poi Vitellaro, La Rocca in porta, Locacciato Catalano, Brigaglia, Sistori, D'Amore, Acquisto, Mellina, Marsalisi, Pizzoli, Lima e Coppola. Donnorione che invece si schiera con Greco in porta, poi Vitellaro, Delisi, Gandolfo, Renda che è il capitano, poi Tarantino, Cavaliere, Chiaramonte, Formisano, Milici e Sorce. Salutano le panchine, le due squadre, e vediamo chi andrà a giocare il primo pallone di questa partita, se i padroni di casa o gli ospiti del Donnorione. Si caricano i padroni di casa, si caricano anche gli ospiti. Vediamo che partita ci aspetta, sarà sicuramente influenzata dal vento oggi. Sarà giocato dagli ospiti il primo pallone della partita. C'è Formisano sul pallone e si comincia adesso col primo pallone giocato dal Donnorione. Delisi ha giocato in avanti, chiusura sull'out di destra del Sant'Ernesto, con Uttuso che va a battere la rimessa laterale con la testa, la palla mandata avanti, limite dell'area, inserimento dentro l'area, destro a incrociare e subito vantaggio del Donnorione con Chiaramonte che fa 1-0 dopo neanche un minuto di gioco. Chiaramonte, inserimento clamoroso del numero 8, 1-0 per gli ospiti. Partita subito in salita per i padroni di casa. Il Donnorione ha già trovato il vantaggio col gol di Dario Chiaramonte, che si è inserito alla grande in area di rigore, stop di petto, destro al volo a incrociare, battuto La Rocca, ancora Chiaramonte a lottare a centrocampo e a recuperare il pallone, lancio lungo di Gandolfo, cercare Cavaliere, si gira e calcia il numero 7 con tranquillità. La Rocca che non ha potuto far nulla sul destro a incrociare di Chiaramonte dopo 40 secondi. Proprio Chiaramonte qui a recuperare e a mandare avanti. Si lotta poi sull'out di sinistra, non esce il pallone, mandato avanti Tarantino per Cavaliere che va a lottare con Uttuso. Quindi inizio in salita per il Sant'Ernesto, peggio di così non si poteva per i padroni di casa. Ha attaccato bene invece subito la partita del Donnorione, che è ancora in fase offensiva. Chiaramonte tocca per un attimo, calcia ancora lui, colpito in pieno il suo compagno. Si tratta di Formisano che era in posizione irregolare
E allora si riparte con la palla giocata da Lima per Sistori. Tocco per Uttuso che la tiene in campo. No, secondo il direttore di gara, che dà rimessa laterale al Donnorione. Se ne incarica De Lisi con le mani. Palla spedita verso Cavaliere che tocca con la testa, poi palla che arriva a Chiaramonte che alza il pallone in aria, poi con la testa De Lisi in rimessa laterale la voleva lui, invece pallone per Uttuso. L'incontro si è mosso bene, il destro dal limite dell'area, poi tentato dalla Parola. Prima occasione per il Sant'Ernesto, che si è reso pericoloso col tiro di La Parola. Ci ha provato, ha dato comunque una scossa ai suoi. Qua Formisano a lottare con la testa, Sistori in avanti, anche Tarantino. Formisano anticipa l'avversario, Cavaliere senza fallo, va il numero 7, sinistro a incrociare. Parata di La Rocca che si stende bene la sua sinistra e la fa sua. Intanto è rimasto a terra Lo Cacciato. Speriamo niente di grave per lui. Si è rialzato Lo Cacciato, rientra adesso in campo il centrale difensivo del Sant'Ernesto con la qua rimessa laterale guadagnata dal Donnorione. Palla in avanti per Formisano che prova la giocata su Sistori, poi fallo di mano. Procurato da Chiaramonte, finora l'uomo che sta decidendo questa partita. C'è Renda su questo pallone, andrà lui probabilmente a battere questa punizione numero 4. Vediamo se va verso la porta, piazza la barriera La Rocca composta da 3 uomini. Parte Renda, è un tiro cross, Chiaramonte tocca ma non basta, tentare la deviazione verso la porta di La Rocca. Giocano corto i ragazzi del Sant'Ernesto con Lo Cacciato che va lunghissimo, Tarantino a riconquistare, palla in avanti per Cavaliere, gran chiusura di Lo Cacciato, palla lunga spazzata via da Gandolfo. Formisano a lottare con Lima, ancora Formisano mette giù però la giocata, lo chiude bene Lima. Gandolfo con le mani sempre a cercare Formisano che alza il pallone, Brigaglia fa buona guardia, non può arrivare Milici. Brigaglia con le mani si lotta a centrocampo, Chiaramonte alza il pallone ancora per Milici, Brigaglia ancora a buttare avanti, Sistori a riconquistare, poi lancio lungo, è scattato, no, posizione irregolare. Sembrava regolare inizialmente da parte di Siragusa,
fischiato poi in posizione irregolare il direttore di gara, però sembrava in gioco Siracusa inizialmente sul lancio del compagno. Sistori mette ordine, il numero 10 e capitano del Sant'Ernesto, che adesso deve andare a riprendere una partita che si è fatta subito complicata. Tarantino lungo, esce La Rocca, non deve rischiare, va a lungo, non può arrivare nessuno su questo pallone. Ci poteva arrivare Marsalisi ovviamente. Chiaramonte con la testa, Formisano non arriva, Chiaramonte a lottare, si lotta a centrocampo, lancio lungo per Pizzoli, spazza via Vitellaro, poi anche Tarantino, si alza il lob in area, Sistori con la testa a mettere ordine, poi palla per Marsalisi, sinistro dentro, la prende Greco con le mani, calcio d'angolo. Secondo il direttore di gara non sembrava uscito questo pallone sul cross deviato di Marsalisi. Calcio d'angolo, batte Sistori dalla bandierina, palla dentro, non tocca nessuno, Tarantino in avanti e riparte Cavaliere che lancia lungo per Formisano, La Rocca con calma e tranquillità a impostare coi piedi, grande personalità per il portiere del Sant'Ernesto. Poi ha già recuperato ancora una volta palla il Donnorione con Cavaliere che ha saltato Uttuso, va il numero 7, limite dell'area, Cavaliere non calcia, poi sì col destro ci ha provato Milici, pallone deviato bene da Lima che mette in calcio d'angolo, ottima l'azione però di Cavaliere che ha scartato 2-3 componenti della squadra avversaria. In realtà era rimessa laterale che è stata battuta dentro l'area da Gandolfo, è già ripartito dall'altro lato però Marsalisi che si ferma e ricomincia da Brigaglia che va a lungo, esce bene in anticipo Vitellaro e va a lungo su Formisano, poi spazza la difesa del Sant'Ernesto, Chiaramonte non arriva, gamba tesa però da parte del numero 8 Brigaglia, prende campo il numero 3, poi voleva servire Marsalisi, non è passato il pallone, provato il cambio di gioco ma Tarantino ha chiuso tutto, Formisano voleva il pallone in avanti per Cavaliere, pallone poi recuperato da Sorce solo per un attimo che va a lottare con Sistori, è passato Lima che si è staccato dalla sua posizione di difensore centrale, il pallone però non arriva in avanti a Siracusa e allora Brigaglia mette un po' d'ordine, gira tutto, dall'altro lato La Parola, pallone messo in rimessa laterale da Delisi, Uttuso con le mani, non c'è cambio di rimessa, sì adesso fischiato dal direttore di gara e allora va con le mani Delisi, lunga più che può, spizzata di Cavaliere, recupero palla del Sant'Ernesto solo per un attimo perché Tarantino ha già spazzato di nuovo verso La Rocca che esce sempre con i piedi a impostare, stavolta però non è riuscito a gestirla bene, si è trovata sul sinistro, si è visto che non è il suo piede, ha preferito con saggezza mettere in rimessa laterale. Chiaramonte ha già passato il pallone per Cavaliere, chiusura di Lo cacciato in rimessa laterale. Delisi con le mani, Cavaliere non arriva, poi destro provato da Sorce, La Rocca fa un passo indietro e la fa sua. Era interessante questa conclusione da parte di Sorce. Marsalisi tocca con la testa anticipando Gandolfo. Il pallone è terminato in rimessa laterale.
proprio Gandolfo con le mani per Chiaramonte che sposta il pallone e va a lungo. Chiusura della difesa del Sant'Ernesto, ancora Chiaramonte ad alzare il pallone, ha fatto fallo Brigaglia su Milici. Chiaramonte batte rapidamente per Cavaliere a sinistra che è solo, gran controllo col tacco Cavaliere, la Rocca, gran parata sulla gran giocata di Cavaliere che se l'è portata col tacco, un mezzo esterno, controllo orientato a seguire e poi conclusione col sinistro. Dall'altro lato è già partito il Sant'Ernesto, Vitellaro chiude, poi con i piedi rischia tanto Greco e mette in rimessa laterale, pericoloso Pizzoli sull'out di destra. Uttuso per Siracusa, chiusura sempre di Chiaramonte che sta dominando il centrocampo in questo primo tempo, oltre ad averla sbloccata sicuramente centimetri del centrocampista del Donnorione fanno la differenza, proprio lui a spazzare. Pallone che arriva alla Rocca che va lunghissimo verso Marsalisi, Gandolfo, tocco non perfetto in rimessa laterale. Con le mani Brigaglia, Siracusa ancora, Brigaglia chiuso da Chiaramonte, laterale Sant'Ernesto, Brigaglia dentro, chiude stavolta Renda, il capitano del Donnorione, poi Brigaglia, palla dentro e conclusione tentata da Marsalisi, ottima parata di Greco, poi Brigaglia ancora dentro, lotta benissimo là davanti, pallone che spiove, Greco para, poi destro di Siracusa che mette fuori la posizione importante. Poteva e doveva sicuramente far meglio in questa occasione il numero 9 Siracusa sullo spiovente lanciato alto da Lima che aveva anticipato bene Formisano. Così lotta ancora a centrocampo, Chiaramonte ha toccato, la parola passa, poi Sistori, quella che arriva a Brigaglia che avanza, lo ha chiuso bene Milici, con le mani Brigaglia avanti per Siracusa, non è in posizione irregolare ovviamente, arriva Siracusa destro, non riesce a calciare per l'ottima chiusura di Renda che mette in calcio d'angolo, no, rimessa laterale, ha dato il direttore di gara. È stato ammonito Renda, il capitano del Donnorione, probabilmente per proteste. Palla dentro, proprio quest'ultimo a spazzare via con la testa. Sorcen arriva Formisano che l'alza, la parola ricomincia dalla Rocca che va lunghissimo avanti. Marsalisi non era in posizione regolare, Sistori avanti proprio per Marsalisi, palla un po' a metà, arriva Siracusa, si intrecciano i due, poi fallo di mano da parte di Siracusa, in tre non sono riusciti a concludere verso la porta di Greco, si sono pestati forse un po' i piedi Siracusa e Marsalisi, poi Pizzoli aveva provato la conclusione e sul rimpallo c'è stato il fallo di mano di Siracusa, la parola con la testa, Marsalisi lo chiude Chiaramonte. Brigaglia, Sistori al volo, ci ha provato una gran conclusione, balzava bene il pallone per il 10 che non ci ha pensato due volte, non è riuscito però a trovare la porta di Greco. Batte Renda il rilancio dal fondo, Formisano non arriva con la testa, forse ha dato un colpo, Cavaliere non arriva, Sistori si è rialzato adesso con le mani Uttuso,
Lungo, Chiaramonte con la testa, De Lisi in rimessa laterale. Uttuso, palla avanti per Siragusa, non arriva con la testa e ci è arrivato Vitellario. E allora ancora Lungo in profondità, è uscito Greco, stavolta col tempo giusto. È riuscita a intercettare questo lancio. Renda, va a lungo, Formisano stavolta riesce a spizzare con la testa, ma è lui l'ultimo uomo offensivo ovviamente e nessuno dietro di lui poteva andare a prendere questo pallone lunghissimo per Siragusa. Renda fa battere il pallone per terra e poi rilancia sempre alto per Formisano, che va sempre a lottare con la testa contro Lima, duello che vedremo e rivedremo per tutto il corso del match. La Rocca va a lungo, Pizzoli tocca Siragusa col mancino, non riesce a far passare Brigaglia. E allora Pizzoli ancora sul rimpallo, Renda, doppio rimpallo Marsalisi, si sposta il pallone, poi destro deviato da parte di Vitellario. E allora Chiaramonte ribalta il fronte con le sue lunghe leve col sinistro, col destro, scusate, con l'esterno per Formisano. Inarrivabile però il pallone per la punta del Donnorione. Lima Batterà la Rocca per Sistoli. Uttuso l'ha tenuta in campo, incontro Marsalisi, che adesso ha scambiato la posizione con Pizzoli. Si sono scambiate le due ali d'attacco del Sant'Ernesto. La Parola, poi il lancio lungo per Marsalisi, Vitellaro con la punta riesce ad arrivare, poi si lotta a centrocampo, ancora La Parola, Sistoli, avanza l'azione, Chiaramonte usa troppo le mani e fa fallo. Perché il ragazzino doveva venire un altro voluto, è stato convocato ieri sera, forse per questo non ce l'hai. Punizione Sant'Ernesto, Vallo cacciato a battere. È un tiro cross il suo. Nessuno si è inserito. Il pallone termina sul fondo. Fatto scorrere Greco. Sempre Renda a battere la rimessa dal fondo per il Donnorione. Lungo, tocca Curcuruto, poi Pizzoli, La Parola, Tarantino va a lungo, Brigaglia chiude. Puntato Brigaglia da Milici, non lo fa passare il numero 3. Bene in fase difensiva. La Parola lungo, chiusura in rimessa laterale di Vitellaro. Uttuso con le mani, Marsalisi non la tiene in campo. No, ma in generale ti dico. No, questo del gol mischini che dico, dormivano. De Lisi lungo con le mani. Formisano con la testa è riuscito a far la sponda. È passato, sorce solo per un attimo. Adesso Formisano si allunga il pallone, il numero 9 mette dentro. C'è la Rocca, non ci ha creduto Milici, che aveva forse spazio per inserirsi. Sistoli cambia tutto. L'ha tenuta bene in campo Pizzoli. Bella giocata del 14, poi in profondità ha chiuso Renda, poi ancora Pizzoli, ancora Renda due volte, poi lancio lungo definitivo da parte di Renda in rimessa laterale, aiutato dalla chiusura anche di Gandolfo. Brigaglia batte lui la rimessa laterale.
Lungo incontro, Siragusa non può arrivare. Lancio lungo di Renda che quasi si trasforma in un tiro. La Rocca con sicurezza gioca corto da Lima. Pizzoli, Gandolf fa scorrere. Ha preso fallo il numero 5. Batterà proprio colui che se l'è guadagnato. Vabbè. Palla dentro, forte, bella. Pallone arriva a Cavaliere dopo il rimpallo e calcia. Tutto regolare, 2-0 Donnorione su una punizione guadagnata con intelligenza da Gandolfo. La batte proprio lui dopo aver avanzato forse qualche metro di troppo. Rimpallo che arriva sul petto di Cavaliere, stop e destro sul primo palo. La Rocca non può nulla. È 2-0 Donnorione che dopo aver fatto il gol dopo 40 secondi non si era quasi più visto dalle parti. La Rocca qua ancora recupera il pallone, Formisano calcia, tocco di mano di Lo cacciato non visto dal direttore di gara, per fortuna del Sant'Ernesto, perché anche un rigore dopo pochi secondi dal 2-0 avrebbe tagliato le gambe alla squadra di casa. Chiaramonte dopo il tocco di Gandolfo che va lungo su Formisano, che va a fare la lotta con Lima che spazza lungo, però sui piedi di Sorce Lo cacciato lunghissimo. Parte Pizzoli alle spalle di Gandolfo che col corpo vuole far scorrere il pallone. Pizzoli la riesce a toccare, lottano ancora i due. Tocco di Gandolfo col tacco un po' rischioso. Renda. È rigore. Ha fatto fallo Gandolfo su Pizzoli. Ha rischiato tanto qui il terzino destro del Donnorione, spingendo il numero 14 proprio sulla linea quasi dell'area di rigore. Batterà Sistori, numero 10 e capitano del Sant'Ernesto. Ci si affida a lui per recuperare questo match. 2 in barriera per Greco, poi altri 2, uno sul primo palo, uno sul secondo. Stranamente la barriera la fa Vitellaro e non il portiere del Donnorione. Uno sul primo, uno sul secondo palo. Batte Sistori sopra la barriera, Greco tocca e Vitellaro spazza lunghissimo. Formisano con la testa. Il pallone arriva alla Rocca che lo alza e spazza lungo. Marsalisi si impegna, tocca e recupera. Curcuruto mette dentro con la testa a Renda, poi destro di La Parola che non becca però lo specchio della porta. Adesso a Sant'Ernesto servirebbe un gol entro la fine del primo tempo per cercare di riaprire questa partita che è diventata complicata. Renda a lungo, Cavaliere avanti per Formisano. Lima, tocco per La Rocca, pressing alto di Formisano, non deve rischiare La Rocca e va a lungo da Ottuso che però controlla male. Per sua fortuna c'è Lo cacciato, Brigaglia, La Parola, si gira bene il numero 7, tocca per Sistori, ottimo crocchieta del capitano e poi bel lancio, ha chiuso Vitellaro. C'era ancora una buona palla per Pizzoli che però non è riuscito ad arrivare. Si impegna Milici, La Rocca lancia lungo per La Parola che non riesce a toccare bene Chiaramonte, poi Lima si lotta a centrocampo. Brigaglia è passato in qualche modo, Chiaramonte cambia tutto subito per Cavaliere praticamente senza guardare. Cavaliere lotta con Ottuso, è passato, ha fischiato però prima il fallo il direttore di gara.
Batte Vitellaro. Stavolta la punizione. Dentro il pallone. Formisano era in posizione regolare. Si è piazzato bene il direttore di gara sulla linea difensiva del Sant'Ernesto. C'erano 3 addirittura giocatori del Donnorione probabilmente in posizione irregolare. Uttuso contrastato da Cavaliere. Marsalisi vince il duello con Delisi. Poi non passa, ha esagerato forse nel dribbling, e Vitellaro gliela fa carambolare addosso. Rimessa laterale guadagnata dal Donnorione, che prende un po' di fiato. Cavaliere verso Formisano, che fa bene la sponda. Brigaglia ad anticipare. Poi arriva la parola. Tocco di Gandolfo che chiude. Chiusura di la parola su Milici. Regolare, guadagnata la rimessa laterale proprio da Milici. Brigaglia con la testa. Chiaramonte ad andare lungo da Cavaliere. Formisano non arriva. Sì, la parola che va per Curcuruto, avanti per Siracusa, pallone alzato alle spalle di Delisi per Marsalisi, chiude bene ancora una volta il numero 3. Curcuruto si inserisce alle spalle di Delisi. Vitellaro fa buona guardia e guadagna addirittura rimessa laterale. Incredulo Curcuruto che voleva la rimessa. Formisano col tacco, grandissima giocata per Cavaliere, che però qui se l'è allungata. Sta facendo comunque una buona partita Cavaliere. Stavolta ha sbagliato il controllo, ma sarebbe stato un gran contropiede per il Donnorione sul bellissimo tocco col tacco di Formisano. Vitellaro, bella finta a mandare al bar Marsalisi. Poi lottano Uttuso e Cavaliere. Alla meglio Uttuso, guadagna rimessa laterale. Avanti per Marsalisi, recuperato da Delisi. Chiaramonte ancora avanti. Formisano sempre bene a fare il pivot. Stavolta non arriva. Pallone a Cavaliere e Curcuruto spazza avanti. Tarantino a lottare. La parola è il più piccolo ma si fa rispettare. Poi lancio lungo di Chiaramonte per Formisano, che è partito alle spalle di Lima. Posizione regolare e 3-0 Donnorione in questo primo tempo dopo appena 30 minuti. 3-0 Donnorione. Shock per il Sant'Ernesto. È partito in posizione regolarissima Formisano sul gran lancio di Chiaramonte, che sta dominando il centrocampo oggi. Gol e assist per il numero 8, che è sempre pericoloso, oltre a far suo ogni pallone a centrocampo. La stazza fisica sicuramente aiuta la mezzala del Donnorione. Pallone avanti per Formisano, poi Cavaliere supera Curcuruto, se la allunga, voleva il fallo, ma adesso è veramente blackout per il Sant'Ernesto, che non è riuscito, se non in un'occasione, a rendersi veramente pericoloso alle parti di Greco. E allora ci prova ricostruendo l'azione con Brigaglia. Poi il pallone per la parola Vitellaro, lunghissimo. Formisano non arriva con la testa, ci è arrivato, l'ho cacciato. Poi Uttuso chiude bene. Vitellaro, chiusura. Cavaliere, riparte, saltato secco Uttuso, ancora Cavaliere, si allunga il pallone, numero 7 va velocissimo, mette dentro. Gran chiusura stavolta di Lima, perché c'era alle sue spalle pronto Formisano per far doppietta. La parola ha battuto velocemente per Brigaglia, che va in profondità da Siracusa. Il numero 9 stoppa destro, non riesce a prendere però la porta di Greco. Adesso il Donnorione cerca come può di perdere tempo sul risultato, almeno per questo primo tempo schiacciante di 3-0. 3-0,
Costa per gli ospiti. Capito? Lunghissimo il pallone di Renda. Brigaglia non arriva, c'è Lima che va a lungo in rimessa laterale. Posso spostare di là, ma da prendere una bottiglietta da... Dai raga, dai. Arriva Chiaramonte con la testa, la parola a recuperare, poi ancora Chiaramonte. Formisano, tocco, Sistori a recuperare, Curcuruto a lanciare per Marsalisi. Imprendibile però il pallone per il numero 17. Con le mani Belissi. Lungo, Cavaliere non arriva con la testa, c'è Uttuso. Renda anche lui con la testa. Gandolfo col sinistro ad andare lungo, anche Lima a chiudere. Poi la parola, ha alzato il pallone bene in profondità. Fuori gioco. Che forse era di Siragusa e non di Pizzoli che partiva alle spalle. Probabilmente ha segnalato fuori gioco però l'arbitro. Ammonito il mister del Sant'Ernesto. Ma quello non era in fuorigioco. Va a catechizzare adesso l'arbitro con la panchina del Sant'Ernesto, un po' nervosa per questo fischio nei confronti di Pizzoli. Formisano ha alzato il pallone sullo cacciato, si lotta, poi Uttuso faccia a faccia con Formisano che prende giallo per il fallo. Si è un po' arrabbiato il terzino destro del Sant'Ernesto quando scocca il minuto 35. Vediamo 4 di recupero ha segnalato adesso 8-4. il direttore di gara. Renda con la testa, Brigaglia mette giù, si impegna, ci arriva e va a lungo Vitellaro senza Fronzoli lungo. La parola alle spalle di Chiaramonte, recupera il numero 7, poi se la allunga, chiude Renda. Tarantino va a lungo. Milici, tocco per Formisano. Chiaramonte con l'esterno subito, prima giocata sempre per Cavaliere praticamente senza guardare. Che lotta con un Curcuruto, è passato sempre il numero 7, ancora Cavaliere, stavolta se la porta fuori. Palla lunga verso Marsalisi, Delisi con la testa, anche Cavaliere, forse ha esagerato con la spinta, l'ho cacciato, non se ne accorge il direttore di gara. Si è fatto male Sistori a terra, non c'è fallo. Curcuruto a recuperare per Marsalisi che tiene in campo il pallone solo per un attimo. Nel laterale Tornorione è rimasto a terra Sistori.
Ci vediamo fra pochissimo col secondo tempo. Geraci contro Folgore Castelvetrano, 24esima giornata del girone A del campionato di eccellenza siciliana. Amici di Sportisili, buon pomeriggio da parte di Niccolò Cilluffet, benvenuti allo stadio Santissima Trinità di Geraci Sicolo, in palio punti pesanti in chiave salvezza. Poi Ogbonda va da Lopizzo che la mette giù con un ginocchio. Lopizzo, la parata di Pizzolato, palla che rimane lì e poi con il tacco Guadagnoli non riesce a spingere in rete. Ashur, il pressing alto di Scalisi non è falloso e quindi occhio a Guadagnoli. Fernandez è servito un po' male dal numero 9, ci prova poi da lontanissimo Valentino De Morra con il suo tiro. Palla messa dentro, la spizzata di Ashur e poi il tentativo in acrobazia provato da Gancitano. Va lungo da Sant'Angelo in aiuto Gancitano. Ancora il numero 9 che trova una traccia per andare dentro, il cross di Gancitano, in qualche modo Barbagallo. Sant'Angelo la prolunga. Poi la conclusione da fuori, la rete del Castelvetrano che sblocca la partita. Un gran gol al 28esimo, cambia il punteggio allo stadio Santissima Trinità. Gran gol trovato da Pietro Spanò. De Morra cerca di portare un po' di qualità nella manovra offensiva del Geraci. Il cross di De Morra, direzione secondo palo, dove c'è Guadagnoli che la tocca per Fernandez. Lovisi, si avvicina a lui Gancitano che fa una bella giocata, palla centrale per Lovisi che conclude. Pane bianco, apertura dall'altra parte per De Morra che poi crossa con il destro per il tiro di Guadagnoli che non trova lo specchio della porta. 5 in barriera più il consueto coccodrillo per Pizzolato. Fischia l'arbitro, va il capitano che pennella così. Pane bianco, Geraci 1, Folgore 1. Il gol del pareggio del numero 3 che da calcio piazzato trova l'incrocio e pareggia i conti. Combinazione ancora sulla catena di sinistra. Rodriguez che si appoggia a Pane Bianco. Pane Bianco con il sinistro, il cross dentro, il tocco di Guadagnoli, salvataggio sulla linea praticamente della difesa della Folgore. Pane Bianco scavalca una sorta di sombrero Sant'Angelo, poi ancora Pane Bianco, grande ripresa da parte del numero 3 del Geraci. 10 minuti a grande intensità, ancora Pane Bianco sulla sinistra, la mette dentro per lo stacco di Guadagnoli che però non arriva. Grande partenza del Geraci, poi ha preso le contromisure la Folgore che ci prova adesso con Fofana. 75esimo, opportunità per la Folgore. Palla va sul secondo palo, lo stacco di 5 mani. Ashur, occhio a Fofana che ce l'ha sul mancino, Fofana la mette dentro, facile per Barbagallo. Che dà il via al contropiede del Geraci con Fernandez che salta 2 calciatori e poi Pizzolato. Qui saltaggio, Bonda prima di lui, poi conclude da lontanissimo la soluzione cercata dal numero 5. Sul primo palo c'è Fofana, palla però va dall'altra parte dove si è coordinato incredibilmente, direi. 5 mani e poi arriva il tocco vincente di Ashur al 90esimo. La Folgore passa a Geraci ed eccolo qua
il triplice fischio. Folgore Castelvetrano batte Geraci 1-2 in trasferta. Con mister Pagano al termine di Bagheria Casteltermini, oggi cade la sua squadra in casa. Primo tempo ottimo, poi secondo tempo? Blackout, ti spiega così. L'hai detto tu, il calcio è bello per questo e purtroppo vai ad analizzare una sconfitta che poi per come è andato il secondo tempo è meritata, perché c'è stato un approccio del Casteltermini sicuramente superiore al nostro. Forse credevamo che la partita era già in tasca, ma non è così. Il primo tempo veramente non posso rimproverare nulla ai ragazzi, perché hanno fatto tutto quello che dovevano fare. Hanno creato palle gol, hanno lottato su ogni pallone, hanno corso, hanno dato tutto. Forse lì bisognava, nel momento di difficoltà dell'avversario dovevi chiudere la partita, perché è indubbio che la prima mezz'ora, 35 minuti, il Casteltermini era in difficoltà, in palese difficoltà. E quindi lì noi creavamo palle gol e la dovevi chiudere. Quando invece non la chiudi, poi onore al Casteltermini, perché il secondo tempo invece ci ha punito, ha approcciato meglio il secondo tempo, hanno pareggiato, e poi loro nel momento nostro di sbandamento, quello che non abbiamo fatto noi nel primo tempo lo hanno fatto loro, ci hanno giustiziato, e poi la partita è andata per come è andata, con una vittoria che non ha rubato niente il Casteltermini. Applauso a loro che hanno lottato su ogni palla e hanno vinto la partita. C'è anche dire che comunque lei fa da un po' di partite deve fare a meno dei suoi due numeri 9, Stassi e Morana. Anche oggi si è dovuto adattare, ripeto, come prima punta. Quanto pesa questo fattore? Questo pesa tanto, perché come vedi abbiamo difficoltà a fare gol, però non significa niente, perché alla fine se non fai gol comunque uno l'avevi fatto, eri in vantaggio 1-0, dico, non è un problema di fare il gol, perché potevamo anche non prenderlo. Il calcio è questo, si accetta, lo sapevamo che era dura, siamo arrivati nel momento non più delicato, nel momento decisivo del campionato, ci siamo arrivati così, un po' con qualche certezza in meno, però noi alla fine ci alleniamo bene. Vediamo, ci sono altre 4 partite, daremo il massimo e poi tireremo le somme. Alla fine mancano ancora 4 partite, il discorso è ancora aperto, non è chiuso. C'è il quinto posto, il quarto posto, ci dobbiamo parare dal sesto posto alla settima, però dobbiamo difendere anche eventualmente il fatto di poter arrivare a meno di 10 punti dalla seconda. Ci sono 4 partite, ancora è tutto aperto, abbiamo un calendario molto bello da affrontare con Partinico, che è una squadra candidata perché ha fatto un giorno di ritorno favoloso con San Giovanni Gemini, lì che è una squadra quarta in classifica, e poi col Piana. Il calcio è bello per questo, magari partite in cui le meriti di vincere le perdi, partite che sembrano sulla carta più abbordabili come oggi, ma non c'era niente di abbordabile, perché il Casteltermini aveva cambiato guida tecnica, ha fatto veramente un gran secondo tempo con un'ottima squadra, con un ottimo allenatore e con ottimi elementi, e quindi le partite queste ci restano sono sicuramente molto complicate, però guai a mollare, ci alleniamo, ci andiamo a giocare tutte e 4 partite e poi alla fine tireremo le somme se siamo bravi e fortunati. La fortuna aiuta chi non molla mai, quindi in questo momento non si molla, si accetta la sconfitta, si fa tesoro di questa sconfitta per capire dove abbiamo sbagliato, si cerca di migliorare e affrontare al massimo delle aspettative le ultime 4. Grazie mister. Ripartito adesso il secondo tempo fra Sant'Ernesto e Donnorione. Ricordiamo il parziale 3-0 pesante alla fine del primo tempo per gli ospiti. È entrato intanto Brigaglia al posto di Marsalisi, unico cambio in questo primo tempo. Ha avanzato la sua posizione La Parola, che è andato a fare l'ala sinistra d'attacco. Brigaglia si è messo a fare la mezzala, proprio lui a giocare il primo pallone, poi destro di La Parola con fallo fischiato dal direttore di gara. C'era Sistori, questa punizione guadagnata dal neo, è entrato Brigaglia, adesso 2 Brigaglia in campo a Fiz, sull'out di sinistra Amin, invece il neo è entrato, ha guadagnato subito questa punizione
Va Sistori sopra la barriera e subito la riapre il Sant'Ernesto col 3-1 su calcio piazzato col gol del suo capitano. Gran punizione del numero 10, era questo sicuramente quello che serviva ai padroni di casa per riaprirla subito. Neanche 2 minuti e la riapre subito il Sant'Ernesto. E allora cambio per il Donnorione. Come abbiamo visto chi è entrato per la grande esultanza della squadra di casa. Dovrebbe essere entrato nel Donnorione numero 10 Guercio. Eccolo qui, proprio lui a lottare con la testa. Brigaglia a gestire, palla per La Parola. Sono entrati bene in campo i ragazzi del Sant'Ernesto. Chiusura di Gandolfo sulla Parola. Adesso ci credono ovviamente i padroni di casa per cercare di andare a riprendere questa partita che a fine primo tempo sembrava veramente complicata da riprendere. Una punizione di Sistori fa sperare i padroni di casa. Bellissima la conclusione del numero 10 sopra la barriera piazzata da Greco. E 3-1. Adesso è tutto riaperto. Chiaramonte recuperato Amin Brigaglia, poi La Parola lo riserve, chiuso il triangolo fra i due, ancora Brigaglia, guadagna calcio d'angolo e va Sistori a battere questo cross dalla bandierina, dentro non arriva, lo cacciato, arriva Lima alle sue spalle e mette però sul fondo. Altra ottima occasione per il Sant'Ernesto. E se Greco perdeva già un po' di tempo a fine primo tempo, figuriamoci adesso che il Sant'Ernesto sta cavalcando l'onda dell'entusiasmo in questo momento per il 3-1 appena realizzato, che mira a riprendere questa partita. Gandolfo male con la testa alle sue spalle, rende ad anticipare La Parola, palla in rimessa laterale, Siragusa, stop sbagliato. Gandolfo con le mani, Chiaramonte a spizzare, Sistori a recuperare su Guercio, rende avanti, poi arriva Brigaglia da fuori! Il neo è entrato a Brigaglia, la riapre sull'errore di Greco, 3-2, è cambiata totalmente la partita. Il Donnorione non riesce più a uscire dall'area di rigore e il Sant'Ernesto ha approcciato alla grande questo secondo tempo, ma dobbiamo sottolineare che l'ingresso di Amin Brigaglia, che adesso ha già recuperato un altro pallone, è stato fondamentale. Oltre al gol si è guadagnato anche la punizione che poi ha scaturito il gol di Sistori. Adesso si riaffaccia in fase offensiva il Donnorione con Cavaliere che guadagna calcio d'angolo. Importantissimo questo ingresso di Amin Brigaglia, 2-3 adesso. Allora il parziale con calcio d'angolo per il Donnorione. Batte Gandolfo, palla dentro sul secondo palo, Formisano non può arrivare, il pallone era un po' troppo lungo. Pallone lungo con le mani di Lima, con la testa Sorce, spazza lungo Sistori, poi Tellaro, Curcuruto, tocca per Brigaglia, laterale guadagnata da Siragusa e assegnata proprio al Sant'Ernesto. Sistori cambia tutto per Brigaglia, tocco per La Parola,
vuole il triangolo proprio con Brigaglia, limite dell'area, calcia, Renda, esce bene, poi Lima, calcia avanti, Brigaglia, tocco per Curcuruto destro, che non becca lo specchio della porta, ma quanto ci crede adesso il Sant'Ernesto, che vuole andare a riprendere in tutti i modi possibili questa partita. Cambio, un altro per il Sant'Ernesto, esce Uttuso, entra qui sull'out di destra il numero 19 D'Amore, con la testa Sistori, Tarantino col petto spazza lungo, Lima, Formisano lo contrasta, D'Amore chiude, c'era un fallo però, Formisano era partito verso la porta di La Rocca, ha fatto fallo Formisano, ma ha già battuto il Sant'Ernesto con l'arbitro che era distratto. Ovviamente non vale questa giocata da parte del Sant'Ernesto, stava redarguendo Formisano, il direttore di gara. Stiamo calmi ragazzi, stiamo calmi, giochiamo. Battello cacciato la punizione lunga, bellissima per La Parola, che mette giù, cross al centro, non arriva Pizzoli, c'è Curcuruto, stop, poi scordinato però il numero 6, non è potuto arrivare Pizzoli, Curcuruto si è inserito alle sue spalle, ma è riuscito a coordinarsi bene per mettere questo pallone in area di rigore. Come sempre batte Renda. Sorce non arriva, non tocca neanche Formisano, D'Amore in avanti per La Parola, che si impegna contro Chiaramonte, pallone esce, Sistori, cambia tutto, Curcuruto, non arriva il numero 6, sbagliato. Messa laterale lunga di Delisi, poi Tarantino spazza via la difesa del Sant'Ernesto, poi lungo Brigaglia, Renda mette fuori in rimessa laterale, proprio Brigaglia batte la rimessa laterale per il fratello, poi non arriva con la testa Siragusa, Formisano a lottare, l'ho cacciato con tranquillità, Renda con la testa ad alzare il pallone, si impegna Siragusa, si lotta al centrocampo, Sistori mette ordine e cambia tutto per Brigaglia, che ha tanto spazio e attacca il campo. La Parola, out di sinistra, dentro il pallone, l'ha toccata Greco e ha messo in calcio d'angolo, grandissima stavolta la parata del portiere del Donnorione, che è riuscito a chiudere in calcio d'angolo, già battuto velocemente, palla dentro, Lima ancora a ributtarla dentro l'area di rigore, poi arriva D'Amore, finta di corpo del numero 19, neoentrato, cross al centro, rimpallo contro Cavaliere, lottano il 7 e il 19, Cavaliere la tiene in gioco, Sistori va a lungo dentro, con la testa Gandolfo, esce Greco e fallo fischiato a Curcuruto, che si era coordinato per la rovesciata, ha colpito però in pieno Greco, che ha preso un colpo
Siragusa che fa il gol del 5-3, importantissimo per il Sant'Ernesto questo gol, doppio vantaggio adesso per i padroni di casa che l'hanno ribaltata, incredibile, in meno di 20 minuti il Donnorione ha preso 5 gol, dal 3-0 al 5-3 nessuno probabilmente l'avrebbe mai detto. A fine primo tempo Siragusa fa il 5-3 stavolta sul cross dell'altro Brigaglia, proprio lui, il numero 3 col pallone fra i piedi, che fa una grande azione e poi manda avanti proprio per Siragusa, di prima per La Parola, ancora Siragusa, stoppa male però il pallone, manata forse di Guercio, è rimasto a terra Sistori, passa Guercio in qualche modo, Sistori ancora a terra, non ferma il gioco l'arbitro perché si lotta a centrocampo proprio con Guercio e Lima. Curcuruto mette il pallone fuori. Allora, è sua, Delisi ridà il pallone agli avversari con fair play e allora rientra anche Sistri in campo. Brigaglia attaccato per Curcuruto, scivola Sorce, Curcuruto sinistro, Greco ancora un po' indeciso come sulla conclusione del 3-2 di Amin Brigaglia, stavolta però la tiene lì. Non la tiene in gioco Cavaliere. Brigaglia con le mani per il fratello. Lima all'indietro per La Rocca. Adesso gestisce ovviamente con tranquillità il risultato del Sant'Ernesto. Doppio vantaggio, uomo in più, superiorità numerica per la follia combinata da Formisano. Rosso adesso per il mister del Sant'Ernesto, mister del Donnorione, molto nervoso, tenuto da tutta la panchina. Il mister del Sant'Ernesto molto nervoso, viene allontanato. Allora, ricapitoliamo: espulso il mister del Sant'Ernesto e adesso anche cambio per i padroni di casa. Esce Curcuruto, entra Acquisto col numero 11.
fare il terzino sinistro, acquisto. Si ridisegna un po' la formazione del Sant'Ernesto. Quindi acquisto fa il terzino sinistro. Brigaglia a Fiz sale sull'out di sinistra, va a fare l'ala d'attacco adesso. Ha giocato terzino sinistro per tutta la partita. Qui riparte il Donnorione con Guercio, sposta il pallone, ha provato il tocco per Cavaliere, poi lancio lungo, era in posizione irregolare però Tarantino, anche lui appena entrato nel Donnorione sul lancio di Chiaramonte, batte Lima, ha giocato con la Rocca, poi acquisto avanti Chiaramonte, non ha spazio per calciare, Gandolfo ci prova, deviazione, rischia tanto la difesa del Sant'Ernesto, va a lungo Lima proprio da Brigaglia, ottimo tocco per Sistori che non arriva, Chiaramonte poi spazza a lungo per Cavaliere che si impegna sinistro, la Rocca mette giù ancora una volta a terra Sistori. L'ho cacciato. Amore, la parola. Lungo, Siragusa in profondità, è scattato in posizione regolare, Renda sull'auto di destra, lotta proprio con Siragusa. Va a lungo, rischia, lo anticipa Siragusa che aveva preso un colpo, sembrava netto calcio di rigore. Non se ne è accorto il direttore di gara e lascia correre. Poi ha alzato il pallone, arriva Brigaglia a mettere ordine, la parola fa scorrere bene, mette il pallone fuori. È rimasto però a terra dall'altro lato Siragusa che ha preso un colpo. Gandolfo, Chiaramonte vince il rimpallo, passa anche su Brigaglia, Chiaramonte va il numero 8, poi sorge da lontano, non riesce a beccare lo specchio della porta quando mancano 8 più recupero, che sarà penso importante come quello visto nel primo tempo con 4 minuti concessi dal direttore di gara, con la differenza che però stavolta ci sono stati 5 gol, tutti del Sant'Ernesto, che ha ribaltato la partita da 3-0 a 5-3, lo ricordiamo. Lancio lungo, semplice per Greco. Proprio Greco va a lungo. Non arriva Chiaramonte, arriva Sistori, mette in rimessa laterale. Con le mani Vitellaro. Brigaglia forse ha preso un colpo, l'ha comunque recuperata. Siragusa mette bene giù e tocca per la parola. La palla, vediamo se arriva a Pizzoli. Bella, ha giocato il numero 14 e con la finta la fa scorrere in rimessa laterale
fa anche guadagnare tempo ai suoi. Batte D'Amore, la rimessa laterale, Siragusa non arriva, Pizzoli sì alle sue spalle, si gira, calcia col sinistro, Greco tiene forse ancora a galla i suoi e gli dà una piccolissima speranza di rimonta. Gran parata stavolta del portiere del Donorione, che si riscatta e ha anche poi guadagnato rimessa al fondo Vitellaro. Sorce mette giù, Gandolfo palla avanti, acquisto pallungo per Siragusa, non è riuscito però a tenerla in campo, il entrato sulla fascia sinistra. Altro cambio per il Donnorione, esce Sorce, entra col numero 13 Dragna. Lancio lungo per Chiaramonte, che non è riuscito stavolta a tenere il pallone in campo. Pizzoli è in posizione regolare. E quindi cambia l'attacco il Donnorione. Dragna fa l'ala destra, Guercio l'ala sinistra e Cavaliere si sposta a far la punta. Il pallone arriva a Guercio, si impegna il numero 10 D'Amore, chiude in rimessa laterale. Cambio per il Sant'Ernesto, esce la Parola, entra col numero 8 Mellina. Quindi esce il 7, entra l'8 per il Sant'Ernesto. 8 come i gol che abbiamo visto questa mattina tra il Sant'Ernesto e il Donnorione. Una grandissima partita da parte dei padroni di casa, che l'avevano approcciata però malissimo, sotto 3-0 a fine primo tempo. Siragusa qui mette giù un gran pallone lungo, poi per Brigaglia, un po' a metà fra Pizzoli e Brigaglia questo pallone di Siragusa, che ha fatto tutto bene, ha messo giù un pallone veramente complicato. Poi probabilmente la cosa più facile, il passaggio l'ha sbagliato, perché c'era Pizzoli praticamente tutto solo involato verso la porta di Greco. Cavaliere a lottare con Brigaglia, che gliela ruba e la sposta, poi la recupera Guercio solo per un attimo. D'Amore in chiusura, la tiene in gioco, non guadagna fallo, adesso sì. Non perdiamo tempo. Anzi no, il fallo è per il Donnorione. No, vuole batterlo Sistri, allora è per il Sant'Ernesto. Nessuno del Sant'Ernesto si era interessato a battere questa punizione. Ovviamente non hanno premura di battere rapidamente i padroni di casa. Palla avanti di Mellina, spazzata. Lima con la testa, arriva Chiaramonte in velocità. Sbagliato. Nelle mani sicure di La Rocca, che va lungo, preciso per Brigaglia, arriva ad anticiparlo Deli, si mette giù Guercio con difficoltà, va lungo, l'ho cacciato per Siragusa, che mette ancora una volta bene giù, stavolta gioca bene il pallone Siragusa, pensa alla conclusione, finta, adesso guarda la porta, calcia Greco, non sicurissimo nell'intervento. Per sua fortuna Pizzoli non ci ha creduto nella ribattuta. Spazzolungo D'Amore, Sistori con la testa, Siragusa anche lui a far la sponda all'indietro, Vitellaro a lottare con Brigaglia, che sposta il pallone, bella finta, cross al centro, Pizzoli però non arriva per pochissimo. Altro cambio per il Donnorione, esce Gandolfo, entra con il numero 17 Zuari.
già battuta la laterale, De Lisi spazza lungo, arriva il pallone a Renda che va a lottare con Siragusa che gliela ruba, gran giocata, poi c'è De Lisi che va lungo, Cavaliere, provato il sombrero, rimpallo, D'Amore fa scorrere con tranquillità in rimessa laterale. Proprio D'Amore a battere lungo, Pizzoli mette giù, bene il numero 14 e allarga, ancora meglio per Acquisto, lato corto e rigore, mette dentro Siragusa, prova la giocata su Renda, Acquisto! Game, set e match per il Sant'Ernesto, in gol anche Acquisto, è entrato pochi minuti fa, 6-3 e allora profondo rosso per il Donnorione che pensava di avere in mano la partita a fine primo tempo. Il Sant'Ernesto invece gliene fa 6 durante il secondo e la ribalta totalmente, 6-3 per i ragazzi del Sant'Ernesto. Questo viene anche a esultare alla Leo Messi in telecamera. Poi lancio lungo, il Donnorione comunque prova, ci crede a farne un altro. Sicuramente l'espulsione di Formisano sul 5-3 non ha aiutato gli ospiti per cercare di andare a recuperare questa partita. Una stupidità da parte di Formisano che poteva e sicuramente doveva gestire meglio il suo cartellino. Se n'è andato intanto Brigaglia, ancora altra giocata, lo ha toccato Renda, non è caduto con sportività Brigaglia, perché ci sarebbero forse stati gli estremi del calcio di rigore. Chiaramonte, bella giocata, poi lancia lungo per Guercio, imprendibile. Si avvicinano i 3 punti. Per il Sant'Ernesto, col 6-3 schiacciante dei padroni di casa, che hanno dominato il lungo e il largo questo secondo tempo. La Rocca va a lungo, De Lisi zoppica, non va a pressare Pizzoli, ha preso un colpo il numero 3. Vitellaro anticipa Acquisto e va in azione offensiva, il pallone arriva a Guercio, esce bene La Rocca, poi destro tentato, voleva il fallo Chiaramonte, ci prova da fuori, voleva il fallo Dragna. Nulla secondo il direttore di gara, siamo già entrati nel recupero, non abbiamo visto però la segnalazione del direttore di gara, quindi non sappiamo quanto effettivamente abbia concesso. Siragusa, guarda di rigore, finta Siragusa, suola sinistro, un po' troppo egoista in questa occasione il numero 9. C'erano Brigaglia e Pizzoli in area di rigore pronti a ricevere il suo pallone. Siragusa però ha spostato con la suola destra e ha calciato col sinistro, non in maniera però abbastanza forte da poter impensierire Greco. Batte Acquisto la rimessa laterale con la testa Vitellaro, arriva il pallone a Brigaglia che lotta a centrocampo con Chiaramonte, che è l'ultimo ad arrendersi per il Donnorione. Era sicuramente lui il migliore in campo fino all'inizio del secondo tempo, poi è entrato Brigaglia che ha ribaltato completamente la partita praticamente da solo. Lancio lungo di La Rocca, Vitellaro con la testa mette in rimessa laterale, batte Siragusa, Brigaglia, scambiano i due, Pizzoli, limite dell'area, calcia lui, deviazione. Poi Chiaramonte va a lungo per Cavaliere, La Rocca gioca praticamente sempre fuori dalla sua area di rigore e aiuta tanto la sua difesa. Poi lungo il lancio verso Greco che la fa sua, guarda il cronometro il direttore di gara, forse saranno 4 anche in questa occasione. Ultimo minuto, Sistori
Siracusa. Tocco per Pizzoli, poi in profondità il pallone per Brigaglia, lo spinge Vitellaro e guadagna messa dal fondo, angolo, cambio per il Donnarione. Esce Delisi, entra Vilello, ma ormai la partita dovrebbe essere finita, sta per fischiare il direttore di gara. Pallone spazzato, Orrenda con la testa, Sistori avanti, Siracusa, grande stop e pallone per Brigaglia che aveva fatto gol sulla palla clamorosa di Siracusa, che si dimostra veramente, veramente forte sui controlli. Ha fatto veramente 3-4 stop durante tutta la partita su palloni complicati, veramente ottimi, e finisce qui. Il Sant'Ernesto vince per 6-3 una grandissima partita contro il Donnorione e guadagna 3 punti importantissimi. Un saluto da Davide Sgroi e da Sportisiri.